Lisi. Un caro saluto a tutti gli amici di Country Live TV in questo bellissimo Crazibles and Friends, seconda edizione qui al Bosca Arencia. Signori, avete appena potuto vedere qualche nota di questo grande workshop di Virginie che è qui con me. Virginie, piacere. Ciao. Ciao ciao. Allora Virginie, workshop fantastico. Grazie. Mucho calor. Mucho. Quando crei una coreografia, come fai? I'm sorry, I can't speak Italian. Yes, because I am French. I translate. Yes, of course. I try. In English or French is the same for me. Yes, okay. Maybe in French is better. Okay. I'm sorry, I'm French. No, don't worry. Ciao Italia! Allora Virginia ha fatto una bellissima coreografia adesso, davvero complicata, peraltro un caldo incredibile ed era tutta saltata ed è stata bravissima. Allora volevo sapere da lei come nascono le coreografie, which is the idea? The music, you listen to music and you start with feet and you create or... Pour moi, une chorégraphie, c'est d'abord une musique. Je dois entendre une musique, écouter les paroles et c'est l'émotion. Les paroles aussi. Ah, les paroles, c'est important. On ne peut pas danser une danse de manière joyeuse si la musique est triste ou il faut comprendre les paroles. Pour moi, c'est important. La musique, les paroles et laisser parler les émotions. Les émotions dans les pieds, les émotions dans les mouvements e ça vient tout seul. È incredibile, lei dice che la musica non la deve solo ascoltare, perché molte volte abbiamo intervistato persone che hanno detto mi piace, mi deve piacere la musica. Virginie ha sottolineato il fatto che segue le parole, deve capire le parole perché non si può fare un ballo gioioso su una musica, su delle parole che raccontano una storia triste. Quindi lei ascolta le parole, dalle parole scaturisce questa emozione che poi crea la coreografia. Virginie, da quanto tempo sei coreografa? Ti è sempre piaciuto il country? Tu es né country? Oui, je danse la country depuis 15 ans, peut-être plus, depuis 2000, 18 ans. Je danse la country depuis 18 ans. Allora, lei balla il country da oltre 18 anni et il est venu comme ça parce que tu étais déjà dans la musique, tu danses la salsa ou une autre... Tu es né avec le country. Avec la culture américaine, la country music, les grands espaces, les Indiens, toute la culture indienne, la culture country, la culture cowboy, la musique, très important, le tempo. Et c'est toute cette culture-là. J'ai eu envie de danser dessus et j'ai découvert la danse country et depuis je danse. Tout le monde, pour sempre. C'est une passion. C'est une passion, c'est dans les tripes, c'est inside. C'est un vrai feeling, c'est quelque chose, tout ce qu'on pense, tout ce qu'on ressent, on le montre avec ses pieds, avec les steps. Voilà. Dice che praticamente lei è nata proprio country, non è che viene da un'altra cultura di musicale, è piaciuto il country perché lei proprio ama la cultura americana, quindi questi grandi spazi aperti, i cavalli, il tipo di vita che fanno country. E quello che lei dice che la musica, il ballo le viene proprio da dentro, è una cosa che nasce innata, lei proprio a pelle parte e il suo corpo esprime quello che sente dalla musica. Il y a des hommes qui peignent ou qui dessinent pour montrer leurs émotions. Il y en a qui écrivent. Moi, je danse. Je transmets mes émotions en dansant. Bellissimo, ci dice che mi raccontava che ci sono delle persone che dipingono per esprimere le proprie emozioni, ci sono altre persone che fanno altre cose, tutte sempre per esprimere, e lei invece danza, il suo corpo lo lascia libero per esprimere le emozioni nella danza. C'est pour ça que chaque steps, chaque pas représente une partie de la chanson. On ne danse pas, pour moi, on danse différemment les musiques selon ce qu'elles racontent, selon l'histoire, selon le rythme. On ne danse pas pareil.
bellissimo. Lei dice che praticamente una canzone non è che si danza tutta in egual modo, ma lei ascolta, i passi vanno in base a quello che all'emozione che esprime la canzone, quindi i passi vanno in base a quel momento lì. Infatti la coreografia non è tutta uguale di seguito nella canzone, ci sono dei momenti in cui ci si ferma, dei momenti in cui si va, perché bisogna seguire il cuore della canzone stessa. Combien de temps au cours pour créer une on dit comme ça? Pour créer une danse. Ah, je ne sais pas. Scusatemi per il mio francese C'est tremendo. ça? Non, c'est très bien. C'est la réponse qui me fait rire. Perché ci mette un minuto. Alors, quand la musique me plaît, quand les émotions me parlent, ça peut être très vite. Mais j'ai créé des danses dans ma tête et j'en ai fait dans le métro à Paris. En prenant le métro. C'est vrai? Oui, c'est vrai, dans ma tête. J'écoute la musique tous les jours. Et les pas viennent dans la tête. Dans le métro, dans ma salle de bain, beaucoup. Dans ma salle de bain. Cioè, avete capito? È bellissima. Lei dice che deve ascoltare, lei ascolta sempre della musica, tutto il giorno ascolta la musica e da lì la coreografia la crea in testa, per cui magari è in metro e sente la musica, addirittura in bagno, lei si mette lì e dice questo passo lo farei in base alla musica, incredibile davvero. Et quand une musique me plaît, tout de suite, et je dois rentrer chez moi pour danser. Perché praticamente quando gli arriva tutta la coreografia deve correre velocemente a casa perché la deve danzare, perché così capisce se va bene con la musica stessa. Può capitare che un passo che tu hai pensato, poi quando lo vai a danzare non va più bene e lo cambi? Il peut être que tu as pensé à une chorégraphie dans ta tête. Oui. Tu arrives à la maison et tu les danses. Oui. Mais pendant que tu les danses, tu te rends compte qu'il n'est pas juste, qu'il manque quelque chose. Oui. Après, j'ajuste, je réfléchis, mais tout est dans la tête. Souvent, à Paris, je prends beaucoup le métro ou le train. Et souvent, quand j'écoute de la musique et je pense. Et quand je rentre, je danse. Bellissimo, bellissimo. Ma après tu les dois écrire, tu dois faire des sheets, parce que sinon tu les demandes. Oui. Je filme en vidéo. Quand je pense, tout de suite, pour ne pas oublier, je dis je filme. Et après, il y a des choses que je corrige, que j'améliore, mais la base est là. Oui. Et je filme pour pas oublier. Bellissimo, bellissimo. Dice che praticamente quando arriva a casa la prima cosa che fa è registrarlo col cellulare, giustamente, perché dice se poi mi dimentico qualcosa, quindi anche lei si registra e comunque dice che quando lo balla e vede che c'è qualcosa che comunque non va, lei cambia, modifica perché lo deve sempre portare alla perfezione. Quanti workshop prepari ogni settimana? Tantissimi, perché sono tutte coreografie nuove. Ils sont beaucoup de chorégraphies nouveaux. Combien de chorégraphies tu prépares chaque mois? Pas beaucoup. Ah, bien, parce que nous avons le temps comme ça de l'apprendre. Oui. Ah, scusate, perché c'è questa corsa a creare coreografie nuove. Gli allievi che non sono magari molto pratici, fanno fatica a ricordarsele tutte, finisce che se le dimenticano. A mio parere è bello creare una coreografia ed avere del tempo per poterla ballare. Exactement. On a le temps d'apprendre et de la montrer à plusieurs personnes. Brava, bravissima. Ok. In Francia si balla molto il country, vero? In France. En France, on balle beaucoup les country. Oui, avec plusieurs styles de country, mais oui, en France, on danse beaucoup la country. Tu es principalement en quitanque catalane. Oui. Alors, oui, j'ai commencé en country classique il y a 18 ans. J'ai appris la danse country avec un grand monsieur qui est mort maintenant, un Américain qui a amené la country line dance en France, qui s'appelle Robert Van Street. Grand monsieur, il est mort il y a 3 ans, 4 ans. Et c'est lui qui a amené la country line dance aux États-Unis quand Disneyland Paris a été créé à Paris il y a 25 ans. Il est venu. Robert Van Street. Van Street. Allora mi diceva che quando è stata creata Disneyland in Francia, Parigi. È arrivato a Parigi, è arrivato dall'America questo signore che si chiama Robert Van Street, che purtroppo adesso ci ha lasciato, non è più qui, ma è stato lui che ha portato il country dall'America appunto dentro Disney. Billy Bob's a Disneyland Paris.
al Il a beatbox amené, e quindi da qui è nata questa sua passione. Lei ha iniziato prima con la line dance classica, però poi il a été une évolution dans les catalans parce que c'est tout différent. Alors, non, oui, pour moi une évolution. J'ai appris la country line dance au début avec Robert Van Street. Après, j'ai continué toute seule et puis en 2007 à peu près, j'ai découvert le Catalan style. Et là, je suis partie vers ce style beaucoup plus pur, beaucoup plus libre, très simple, où seule la passion de la danse compte et pas les lignes et les pas. C'est danser avec son cœur, danser avec son âme, danser sur de l'émotion, être libre de danser tout simplement. Bellissimo, allora dice che è partito appunto con questo signore ed è partito con la musica, con la line dance classica ed è andato avanti da lì. Poi nel 2007 ha scoperto il Catalan style, l'honky tonk, e le è piaciuto moltissimo perché è uno stile estremamente libero che ti lascia libero proprio di esprimere le tue emozioni. Non è soltanto schematico e i quattro muri e via, ma è proprio un modo di intendere più semplice, più pulito, più libero il modo di ballare country. Da lì è partita la sua grande passione. Bellissimo. Grazie. E io ti auguro che prosegua nel tempo per sempre, perché quando uno ha una passione è giusto che rimanga nel cuore. Juste danser avec son âme, avec son cœur et avec l'émotion. Juste un feeling. Bellissimo, danzare sempre col cuore, con le orecchie, ma con tanta emozione, sempre in feeling con la musica. Grazie Virginie, Grazie mille, sei grazie stata a te. meravigliosa, Grazie a è stato un piacere e ragazzi Grazie. voi che ci seguite, Virginie Bardot per voi. Spritz. Top. Grazie, bye bye. Ciao. Ciao ciao.